In campo alle 18 Ferno e Cantello hanno l'obbligo di vincere per blindare i playoff i primi per evitare il sorpasso. In chiave playout gli ospiti. Partono bene i padroni di casa, palla in mezzo di Leontini per Carraro che non riesce a girarsi, ma alle sue spalle c'è Casiraghi che non ci pensa troppo e mette in rete andando ad esultare, come sempre sotto la nutrita curva del Ferno. Padroni di casa che si fanno vedere anche con la punizione di Leontini che però scivola. E poi con Casiraghi che impensierisce Piovesan da corner. Si fa vedere anche il Cantello, apre e chiude un 1-2 Calemme che vede poi murata la propria conclusione. Prosegue la sfida Piovesan-Casiraghi sui corner con il portiere attento qui. Serve un miracolo poi dopo l'errore di Costa che lascia un pallone prontamente girato da Casotto. Nell'altra area erroraccio di Casiraghi che perde palla e resta a guardare Calemme che sbaglia un rigore in movimento. Il Cantello spinge con Ceretti, ci prova dalla distanza ma salva Ferrario. Il numero 1 si fa trovare pronto anche su questa stoccata di Silva dopo un'azione confusa in area. Il Cantello rischia poi su questa brutta palla di Costa ma Passera riesce ad arginare Randon che non sfrutta quella che è l'ultima occasione di un primo tempo che si chiude con il Ferno avanti. Cantello Maidoma, qui bella palla di Silva per Mastro Pietro che mette largo. Dall'altra parte filtrante di Casiraghi per Randon che viene mandato sul fondo e perde l'attimo. Il Ferno non riesce a costruire pericoli e prova ad arginare un volitivo Cantello che qui crea un grattacapo a Ferrario, bravo a bloccare il tentativo al volo di Michelotti. Sull'altro fronte Leontini prova ad accendersi sparando però alle stelle. Cantello vicino al pari qui con Ceci che non ci pensa due volte, dalla distanza ci prova con lo stop e tiro, Ferrario c'è. Il secondo tempo scialbo del Ferno è tutto in questo tiro lisciato da Propato nell'area ospite. Non riesce poi la conclusione all'attaccante sulla ribattuta. È quindi meritato in pieno recupero il pareggio del Cantello che con Ceci buca in diagonale le mani di Ferrario e fa 1-1 nonostante il tentativo sulla linea di Casotto. Biancorossi che chiudono in avanti con Mastro Pietro in acrobazia. Ma il triplice fischio è 1-1. Ferno che vede scappare il terzo posto, Cantello che subisce il sorpasso della Falopiese.